Non è semplice di sbagliare, a volte basta voglermi piegare Basta conoscere la via dell'umiltà Lo spirito di chiara, non siamo niente sensuale Questo più quel regalo è l'essenza Perché a quello che dico, che chi fa bene ci diventa sempre Che è quello che si prova a farlo, loro non potranno mai perdere Molto di più abbi compassione per chi trascorna il proprio mondo in una brutta azione Per chi cerca ogni scusa per fregare il prossimo Sperati con il bene Sbagliamo amore e contro In lotta insieme al mare Farai conti con noi Il bene non serve Corolla Cosa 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 Grazie a tutti.